Yo, stiamo per vedere il deputto di Vinny. Strip and day! Strip and day! Las Vegas! Yeeeah! Vado a un gran cavino! Sei felice per il tuo fidanzato? Sì. Forza, perni di Vinny! Fate casino per Vinny G! Guarda! La caviglia non funziona, ma il pene funziona benissimo. Posso sempre fare l'elicottero. L'elicottero è al livello massimo. Oh, mamma! Non voglio vedere Vinny nudo, ma sono felice di vedere gli altri. Il mio fidanzato mi ucciderà, ma sono davvero sexy. Vinny sta per fare una cosa, ma gli servi sul palco. Non ti spiace seguirmi? Per Vinny? Sì, per Vinny. Solo per Vinny? Per Vinny. Ok, se è solo per Vinny. Lo giuro. Ok. Vai, Vinny! Beh, adesso Vinny è uscito e ha mostrato il culo. Ha fatto la doccia e... Fratello, perché fissi proprio me? Sposti lo sguardo e mi fissi di nuovo. Oh, cavolo. C***o! Guarda, guarda! Oh, cavolo, quello è il tuo figlio! Oh, cavolo! Gen! Vinny va alla grande, meglio del previsto. Non so, mi aspettavo che fosse strano sul palco, ma sta spaccando. Sto morendo? Sta morendo? Sta morendo! Vinny è mio amico da dieci anni. È il mio fratellino, cioè... È davvero il mio fratellino e non voglio vedere il suo fratellino. Vinny, fai il sexy con Jenny. Ma non è sexy! È incesto! Ehi! Sì! Sì! Prendilo, Jenn! Jennie è come una sorella, ma ora sono un Keto siluro. Wow! Cosa? E renderò JWoww sexy. Oh! Oh! Doveva esserci Angelina! Ok, Vin! Oh, mamma! È assurdo! Oh, tradimento. Incesto! Oh, tradimento.